Mettiamo pure la onda Ma va in via Sono matto Zeran, curami! Zeran anche curami! Zeran, vetti giusto lo scuso di giusto Bravo Zeran, pinta Tristan, bravo Franklin Perché non abbiamo un jungle, loro hanno un jungle? Nostro jungle non c'è Che cazzo? Esiste jungle Allora abbiamo un jungle Abbiamo salvato la top, che cazzo volete? Nostro jungle non c'è, perché cazzo? Sai che tempi jungle erano? Che cazzo volete? Gioco diverso Nei tempi Akai era main rate La vera è che lo dobbiamo fare da solo, qui jungle non c'è Ma si mette tanto il jungle ero inutile a piedi Palle Giorgio, c'è tutto di capire che pantheon jungle In silver e in oro, ha persino il 43% di win rate I call this up and to him! Che cazzo fa? It's going to die Non abbiamo comunicato bene con il jungle Quando intendevo una kill non ne intendevo per il loro team Dice, tu gioca a jungle e poi picca pantheon e si può invadere da chi entra e muore Guardi. Ehi, guardi vabla. Bisogna fine l'ho Bacchetto la Guitole I toldź, I said brun keil Azener Lightning Ah Crocs, non c'è bisogno di wardare tanto il jungle non c'è Eh, ha wardato il bash. Entaka il jungle non c'è in potrzeina GORANNO SPONSOR NO TEAKYO DE OCRITI MASHITA Sì, io sì, te la trico CHIMI DANA SI STAYA Sì che non sei felice, Zed e Jax hai contro da retta poter dover combattere Vabbè, intanto io sto efficato E NON COSO CI PARA IN CURO Vabbè, ma quelli stanno in top e midi, sperando che non ti dino gli altri ROMMANO, sono sicuro che ROMMANO How could this happen to me? How could this happen to me? How could this happen to me? Ma se io ti metto lo shield, tu li pochi, mi conta come il mio pochi e mi dà soldi Manca Zed Non mi ammazza lei, mi ammazzo io, non lo vedi Ora, vieni a baitare Zed Dicevo, vieni a baitare Zed, no? Perché tu non vieni a baitare Zed? Darkness, my own friend GOLD Hello, darkness Io ho zero morti Ma pure io ho zero morti Hello, darkness, my own friend How could this happen to us? We're getting fucked Come si fa? Tutto Ma ma che sta qua? Stavo, stavo prendendo un po' di visione, capito? Let's play in the jungle Kindred sta prendendo C'è Kindred qua dietro, Dic C'è Kindred là dietro Mi interessa di Kindred Ti vuole dei mare Eh, dai valsi in parta di Kindred Django l'ulta Esattamente Non so si che si chiama Timworth, lui l'ulta lì e Giorgio li tira tutti via da avanti Bravissimo Blame la idea di Carry Today You are Bra, è morto Lì Blame the mid lane Blame la di Carry When he's speeding, no stop Massa l'ora di Carry Autoterm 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 Lo può fa Le ma Come ci sono Vienbero un po' di Stanno venendo tutti i Botlanes Siamo fortuiti anche adesso ando venendo Io 5 di farm Si meno non percibile che mi sta What could this happen to you? It's a serenaya Ayaa Lame de Django perchè il nostro top play non sa usare la W perchè il nostro top play non sa usare la W Oh bravo Lame de Django Django fa schifo Un po' che ha stirato tutto quanto, la madonna che dice su Era 4-0, io avevo 0 morti Perchè il jungle era morto 4 Ulta in lane, che cosa fa? Ulta, ulta, ulta qui Ah qua, ho dato un po' più in là, vabbè? No, perchè ora la W non la prendi, aspetta provo Anca la vita Dai, che la fai a ultare? Blame de Django Let's play in the Django Blame de Django Blame de Django Let's play in the Django If you're going on Blame the Django Blame the Django Blame de Django Blame de Django Blame de Django Ma infatti è bravo Sì, vabbè Vedi, e loro hanno un jungle migliore, vedi? Ma per forza Che naturalmente è l'unico problema di questo team è il jungle Eh Cristan, giù a questo dive Chi ha oltre giallo Chi ha oltre giallo Chi ha oltre giallo Fuori! Fuori! Sì, sono fortissima lì completamente Jungle Arrivo Occhio per occhio, aiuto per aiuto Vai Scusami JUNGLE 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 AAAAAAAA He's going on a Blame the jungle Oh merda I'm fottuto Blame the top lane Blame the jungle Blame the jungle Ok ora muori Non esiste il jungle Ma era un jungle, no? Nostro jungle non c'è I can't say Help the bot lane Can you come and help me? Help the bot lane Help the bot lane Believe the jungle Perché un biscotto dovrebbe dare mana e vita Senti Questo è un gioco in cui le scarpe bloccano le spade Quindi Eternity Later A Lo Dunque Carre Carre Eternity Carre Eternity Eternity 있는 Grazie a tutti.